Ciao a bambini! Adesso abbiamo un cliente che si chiama... Rusca! Io sto nella cosa cucina, l'ho una dog Aspetta, ma lui devi dirti cosa vuole da mangiare Non tocchi i miei ingredienti, grazie Cosa vuoi da mangiare? Allora, io vorrei da mangiare... Una gufetta? No, per primo, un piatto di carbonara A seguire un hamburger Una fetta di pizza Un attimo per loro Una cosa alla volta Uno dog Anche questa pizza Una brioche Ma ti ha dato tutti questi soldi lei Allora, un secondo che vorrei fare... Basta! Basta! E' da bere? E' da bere un God Senti, abbiamo finito il po' Buona fredda E poi Vorrei anche una zuppa inglese E' un ananas E' un po' di uva E' una fetta di bella E' una fetta di bella E poi vorrei anche quello là A quadretti Un tramezzino E' un dolce fatta forma di orso E poi Tieni L'aranciata L'aranciata Ma il limone Questa è limonata L'aranciata è blu Uva Prendi Un'aranciata Arvanciati Guardate che bello Buono Buono Il pedos üfke realmente Cerchi Ci sono right Questi, questa è la carbonara Oh sì, quando non hai voglia di rispondere ho colpa di mano E io devo mangiare La carbonara è fuga volta Signora, la sua carbonara? Quando la dovrei mangiare Ecco Manzi, manzi Non è che voleva? Ah, nambarga Nambunga Come sono? Ma schifo Ma schifo Ma schifo Sa di patate le bucate Io invece metto Io metto a fare la torta Non credo che si faccio con la torta Eh no, l'ho fatta, te la taglio e mandala Ma no, potrei chiamarmi che c'è il coltello Ah, per questo è una torta in te E paghino, guarda che grassi No, è un taglio Ma no, è da portare via Ah Eh, non ce l'ho detto No, ma prego Te lo devi mangiare così perché abbiamo finito il piatto per colpa tua Ok, grazie Ma adesso, adesso te lo mangi Sì, è caduto per te e te lo mandi Tieni Tieni, ora, ora, quando te lo mandi? Ok E' un battone Ma è buono Vuoi mangiare? No Ah Esatto Non hai niente buoni La pizza e lo do, per sempre Ma Ma Un attimo Dicono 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 Ma Ma E' riso Ma non è riso, è il biscotto Che è riso Non è riso E' riso Aspetta Io ho tomorso Questa cosa è buona Io ho tomorso io Questa cosa è integrale Io ho tomorso io Avevo chiesto i fù senza fù Guarda le pasta Guarda le pasta Ma pesante No Lo cazziamo via? Mi ha fatto male Lo cazziamo via? Sì Via Mori di qua Mori Signore, vada fuori di qua Guardi E' tutta nostra Bambino Vi salutiamo Chiamate la polizia Ciao Ciao Ciao